Buongiorno Maurizio. Buongiorno Bettina. Buongiorno dalla Calabria a tutti. Noi siamo a San Ferdinando, dove abbiamo parcheggiato ieri, siamo a fronte mare, oggi è uscito un bel sole, inizia a scaldarsi, si sta benissimo. E oggi cosa facciamo? Oggi continuiamo a risalire verso Capo Vaticano, a Tropea, abbiamo un appuntamento nel pomeriggio con degli amici a Lamezia, due chiacchiere, due bevute. E poi il nostro viaggio E continua. poi il nostro viaggio continua. Oggi è domenica, abbiamo dormito qui in questo posto tranquillissimo. Ieri sera c'erano un po' di passaggi, chiamiamoli così, però estremamente tranquillo, si sta benissimo, siamo a fronte mare. Là sullo sfondo ci sono sempre le nostre amate isole, che credo che da stasera non vedremo più per un po', fino alla prossima primavera, perché ci spostiamo dopo Capo Vaticano e poi è un po' più difficile vederle, però qui dietro di noi c'è proprio Stromboli, che si vede vagamente sullo sfondo. Questa è anche una spiaggia gradevolissima, San Ferdinando è poco sopra Gioia Tauro. In più abbiamo trovato anche i funghi dell'Aspromonte. Cosa vuoi di più Cosa della vogliamo vita? di Ci ho più? perso 2 ore e mezza ieri sera, mentre questo si vedeva la partita, a pulire, tagliare, impanare, mettere in congelatore, insomma abbiamo il congelatore stra pieno di funghi. Che per un po' ce li gusteremo. Va bene, adesso continuate a seguirci, oggi proseguiamo il nostro viaggio e voi viaggerete con noi. Con questo mare azzurro e questa bella spiaggia chiara alle spalle, noi vi salutiamo perché dobbiamo ripartire. Il viaggio continua, noi non ci fermiamo mai. Infatti Mauro ogni tanto mi dice: ma perché non facciamo una settimana fermi? È nella nostra indole. Su una spiaggia al sole. Può anche darsi che lo faremo. C'è anche in programma pure quello. In questo paese, dove i bambini giocano ancora per strada, il paese lassù in cima è molto carino, Nicotera, abbiamo la nostra bambina che gioca con l'acqua. Grazie. Una fontanella bisogna sempre approfittarne, visto che in camper le riserve d'acqua sono sempre limitate. Noi facciamo acqua. Ecco che arriva l'acqua. Tappo. Comincia a salire su Capo Vaticano, adesso abbiamo una bellissima vista della baia dove siamo stati anche a dormire a San Ferdinando e sotto di noi c'è Nicotera Marina. Eccolo Capo Vaticano, qua dietro, guardate che colore l'acqua, che bella. Là in cima c'è il faro e là di fronte abbiamo Stromboli. Si vede anche Strombolicchio. Siamo a Capo Vaticano, il faro è appena qui sopra e guardate il colore dell'acqua, che splendore. Quindi continuiamo a procedere verso nord, lungo la costa. Tropea l'abbiamo saltata perché le strade erano impossibili da affrontare con un camper, poi c'è la ferrovia con altezza e larghezza massima di 1,90 m, quindi Carletto non ci passa, non riusciamo a stringerlo. E allora abbiamo fatto una piccola tappa al porto. Sì, tanto per vederlo, perché noi i porti li dobbiamo vedere tutti. Tropea paese lo conosciamo già, quindi siamo andati avanti. Lo so che qualcuno di voi diranno: ma come, voi fate solo le cose che volete voi? Dobbiamo fare comunque della strada, capirete perché nei prossimi video, e quindi tralasciamo un po' le cose
troppo turistiche, che sapete che a noi non piacciono, preferiamo restare più nella natura. Ma guardate un po' dove si è fermato Ronick per pranzo, in riva al mare, a Marina di Zambroni. L'acqua qui è davvero davvero fantastica e soprattutto non c'è quella confusione che abbiamo iniziato ad intravedere a Tropea, che è una città molto turistica, molto bella anche sicuramente, ma fin troppo incasinata. Invece qua è molto tranquillo, qualche surfista, qualche ragazzino straniero che prova a farsi il bagno, ma l'acqua è meravigliosa, la spiaggia altrettanto, quindi insomma ci fermiamo qui volentieri per una sosta pappa prima di ripartire. Mauro sta preparando qualcosa, adesso vado a scoprire che cosa ha deciso di mangiare. Ecco cosa ha deciso di mangiare Mauretto. Niente funghi come io pensavo, ma ravioli, comunque i funghi porcini con del sughetto. Ottimo. Prepari tu oggi? Sì. Bravo. Pranzo vista mare. Siamo qua. Guardate un po'. Cosa vedono i nostri occhi? C'è anche un parapendio che adesso atterra in spiaggia. Andiamo a seguirlo. Guardate la meraviglia di questa spiaggia. È splendida. Sabbia fine, qualche sassolino e ha un'acqua che è spettacolare. Un posto davvero delizioso per stare più in tranquillità. E poi abbiamo Carletto direttamente sul mare, cosa vogliamo di più della vita? Porto di Vibo Marina. Discreto punto di partenza. Le anatre non erano d'accordo con me. Discreto punto di partenza per le Eolie. Anche se parecchio distante, sono circa 40 miglia a Stromboli, l'isola delle Eolie più a est e quindi la più vicina qui. Il tempo non ce l'ha più nessuno. È per questo che noi ce lo prendiamo il tempo. In time. You remember? Siamo arrivati a Pizzo, Calabro. Non so se è Calabro, in ogni caso siamo in Calabria. Casa della nonna. piccola. Con le sdraiette. I numeri romani, questa fontana del commercio è stata fatta nel 1864. MDCCCLX1V. Dopodiché, da quando i musulmani hanno invaso l'Europa, hanno importato i numeri arabi. Che sono quelli che stiamo utilizzando anche noi adesso. Noi con Carletto siamo passati da lì sotto prima di posteggiarlo.
Come al solito Mauro mi fa fare tutte queste stradine, dopo dice che sono io, ma in realtà è lui che mi fa fare queste In realtà stradine. le stradine non l'ho mai fatte fare, sono sempre entrato in posti stretto, però. perfetti. Era stretto. Vabbè. Ti rendi conto che questa è una piazza sospesa? Sotto passano le strade e altre cose. Comunque nel borgo fortificato di Pizzo hanno edificato questa piazza. Qui è conservata la salma di Gioacchino Murat, cognato di Napoleone Bonaparte, perché aveva sposato la sua sorella minore, nominato generale delle forze armate francesi all'epoca dell'impero napoleonico, è diventato successivamente re di Napoli. Ha perso il regno di Napoli e quindi gli austriaci sono tornati a Napoli. Dopo essersi rifugiato in Corsica, ha cercato di riconquistare il regno di Napoli, sbarcando con le sue truppe a Pizzo, ma sconfitto e preso prigioniero, è stato imprigionato nella fortezza aragonese di Pizzo e successivamente fucilato per tradimento il 13 ottobre del 1815. È qui sepolto nel Duomo di San Giorgio a Pizzo. Betty non mi porta mai nei paesi perché io spendo troppo. Guardate cosa ho preso: salsiccia calabrese soppressata piccante, capocollo soppressata dolce. Carletto è parcheggiato qua, di fianco al comune, detto anche Palazzo di Città. I pensionati là sotto che chiacchierano e noi ora ripartiamo per risalire ancora più a nord. Arrivati alla Lamezia Terme, e dove andiamo a cercare un parcheggio, zona Terme, vediamo com'è. Terme di Caronte, qui ci siamo parcheggiati in mezzo a tanti altri camper, vedete qua dietro di me. Come ci ha suggerito la nostra vicina di camper, andiamo a provare le terme. Oh, finalmente un po' di acqua calda ci vuole. Siamo alle terme Caronte. Acqua molto calda, che sta benissimo. Fuori ci sarà una temperatura di 24 gradi. Sono quasi le 6, è andato via il sole, ma noi stiamo benissimo. Dormiremo qui questa notte, abbiamo il camper proprio qui a 50 metri dall'ingresso delle terme pubbliche, libere. Ottimo. Abbiamo già conosciuto il signore vicino di campo, ci spiega dove è meglio andare. Allora, eccoci qua. Abbiamo passato la notte qui. Ieri sera una bella serata assieme alla famiglia di Marco. Adesso ci facciamo un bagnetto e poi ci spostiamo nuovamente verso le montagne. Ti faccio vedere dov'è la vaschetta. E questo qui è il parcheggio che abbiamo. Ecco qua. Si scende giù di qua.
Eccolo arrivato anche Mauretto. Com'è l'acqua? Bella caliente. Io più di mezz'ora che sono in acqua e si sta benissimo. Adesso però ci sta un bagno sotto la cascata ghiacciata. Lo fai? Sì? Si può fare, sì. Non fredda, ghiacciata, la cascata è ghiacciata. Oh, che meraviglia! Mauro è ancora là nella vasca che vedete là dietro. Io torno in camper, mi faccio una bella doccia per togliere un po' questo puzza di zolfo che ho addosso, ma abbiamo esattamente 50 metri dalla vasca al camper. Infatti nel frattempo, mentre vi parlo, io sono già arrivata al camper o quasi. Doccia, ci sistemiamo e poi ripartiamo. Eccolo il carletto.